Ciao a tutti amici del Toro, benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene? Mostrami Toro, tendenze energetiche generali per la prima parte, grazie, di agosto. Abbiamo il Papa e la Luna. Il Papa fa riferimento alla società, alle tradizioni, a tutto quello che è riconosciuto a livello di società, a livello di gruppo sociale, a livello di famiglia, piuttosto che a livello di gruppo lavorativo. Abbiamo anche la Luna. La Luna può parlare di qualche tipo di proiezione o di paura che risale comunque al passato. Probabilmente qui c'è qualcuno che sta facendo delle proiezioni o ha qualche tipo di paura inerente al gruppo di persone dal quale è circondato. Andiamo a vedere con gli oracoli della saggezza che cosa vi dicono. Ok. È tempo di andare e costruire palazzi. Carta numero 45 e carta numero 28. È tempo di andare. Qui le carte vi vogliono suggerire il fatto che i tempi siano maturi, che è ora di fare quel passo che tanto stavate aspettando. E questa carta del costruire palazzi è un po' come se vi dicesse che per costruire i palazzi bisogna comunque cominciare dal mattone della base, quindi da dei piccoli passi, diciamo, ma in realtà voi avete tutte le potenzialità di costruire cose grandi, cose grandiose. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta. Io intanto vi ricordo che le letture sono fatte per un collettivo, non risuonerà tutto. Prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Per avere un messaggio più completo potete ascoltare Ascendente e Segno Lunare e sotto nella descrizione trovate il link ad un video che spiega come mettere insieme il messaggio di questi 3 oroscopi. E trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Partiamo con un re di bastoni e la carta nuovamente della luna. Allora, il re di bastoni al contrario potrebbe rappresentare una persona vicino a voi o potrebbe rappresentare voi, nel senso che sento una sorta di incapacità, se vogliamo, di puntare i piedi, di dire io voglio che le cose siano così e devono andare così. E c'è la luna, ripeto, come vi dicevo già qua all'inizio, probabilmente qualcuno ha paura di non essere riconosciuto, ha paura di non essere, come vi posso dire, autenticato, ma non è giusto, non è la parola giusta. È come se sì, è riconosciuti, è come se qualcuno non si sentisse valutato o avesse paura di non sentirsi valutato per le sue reali potenzialità. Andiamo avanti, vediamo che cos'altro vi dicono. Oh, abbiamo il mondo, qualche cosa cambia ragazzi. Il mondo parla di una chiusura di cicli e dell'apertura di qualche ciclo nuovo. È una carta che parla anche di spostamento per qualcuno. Abbiamo un'altra volta il Papa e la carta della stella. Ragazzi, su 5 carte avete 4 arcani maggiori, Quindi qui sì, come vi dicevo prima, la carta del Papa rappresenta qualche tipo di riconoscimento, di ufficializzazione, ecco, non mi veniva la parola, che manca. C'è qualcuno qui che non si sente riconosciuto, non si sente, c'è un qualche tipo di situazione che non è ufficiale. Può essere nell'ambiente di lavoro, può essere con questa persona che abbiamo detto essere rappresentata dal re di bastoni. C'è comunque la carta della stella, parla di sogni, parla di desideri e parla anche di obiettivi, ragazzi, quindi sia la stella che la luna, che avete anche qui, sono carte che si vedono di notte. Scusa, sono carte. Sono sia la luna che le stelle si vedono di notte. Quindi sono 2 carte associate a tutto quello che è il mondo notturno, il mondo dei sogni.
Abbiamo poi il matto al contrario, altro arcano maggiore, e qui sento che c'è qualcuno che sta un po' frenando quelli che sono i propri impulsi, i propri istinti, mi verrebbe da dire. Mentalmente c'è questo desiderio anche di prendere distanza. Qui avete la carta di è tempo di andare e qui avete il mondo, quindi c'è qualcuno che fondamentalmente ha voglia di andarsene da qualche posto, da qualche situazione, da qualche tipo di atteggiamento. E diciamo che il matto al contrario non gioca tanto a vostro favore, nel senso che comunque c'è una sorta di ehm, ingenuità un po' troppo forte, se vogliamo, ok? Andiamo avanti, vediamo l'ultima carta, che cosa vi danno, poi andiamo a spiegare tutto con i mini tarocchi. Abbiamo un 10 di spade al contrario, è un 10, quindi una chiusura di un ciclo e l'apertura di un ciclo nuovo, che sento si possa fare un pochettino di fatica verso metà agosto, proprio perché c'è anche comunque questo matto al contrario, quindi c'è da lavorare sulla chiusura di questo ciclo. C'è da lavorare. Normalmente 10 di spade parla di un ciclo di sofferenza che si chiude. Quindi, diciamo, entro la metà di agosto, per molte persone ci sarà questo cambio di prospettiva. Vi ricordo il mondo, parla di cambi veloci, di cambi repentini e anche di spostamenti. Anche questa, il mondo è una carta di chiusura ciclo, però per certi versi è come se, sì, da un lato volete questa chiusura ciclo, dall'altro non avete tanto il coraggio di farlo, non avete, più che il coraggio sento la lucidità mentale, perché comunque c'è la luna che parla di paure, parla di subconscio, parla di quelle cose, quelle credenze anche limitanti che sono un po' intrinseche dentro di noi e che bloccano la nostra espansione. Tutto quello che crea paura contrae, ok? Quindi non c'è questa espansione. Andiamo a vedere carta per carta. Spiegatemi il re di bastoni. È volata una carta, adesso la recupero. Qui abbiamo una regina di coppe e qui è caduto un 9 di coppe. Allora, la regina di coppe può fare riferimento a una persona che è intorno a voi o potreste essere, dipende se voi vi identificate con il re di bastoni o con la regina di coppe, lì lo dovete vedere voi. Sta di fatto che avendo questo 9 di coppe al contrario, c'è qualche cosa che non soddisfa pieno questo tipo di relazione, sia che sia una relazione di tipo emotivo, romantico, una relazione di tipo lavorativo o di tipo familiare, ok? C'è qualche cosa che manca. Andiamo a vedere la luna. 8 di coppe e la stella al contrario. Io credo che molte persone qui abbiano paura ad andarsene, paura a lasciare questo tipo, perché anche l'8 di coppe è una carta di viaggio, è una carta di ricerca spirituale, una carta di viaggio. Io sento che qui ci sono molte persone che non hanno ben chiaro quale possa essere l'obiettivo, hanno questo desiderio di andare, anche questa carta qua era è tempo di andare, ok? Quindi c'è questo forte impulso, sento di muoversi, c'è il desiderio, ma probabilmente molte persone non sanno come fare, perché qui la carta della stella è al contrario, come se non ci fosse un obiettivo predeterminato. C'è la voglia, ma c'è anche tanta paura, ci sono delle cose che bloccano il vostro desiderio. Andiamo avanti, vediamo il mondo. Adesso giro le carte meglio. Un'altra volta il 10 di spade, il fante di pentacoli e l'eremita al contrario. Sì, io credo che non sappiate ancora bene da che parte muovervi con questo mago al contrario. C'è di nuovo un 10 di spade, qui c'è proprio qualcuno che ha bisogno di chiudere un capitolo della vita, ragazzi. Il punto qual è? Che per riuscire a fare questo tipo di lavoro, innanzitutto dovete girare il matto e girare il mago, cioè prendere coscienza di quelle che sono tutte le vostre risorse, potenzialità, strumenti, abilità, doti. Ce le avete il mago, ce le avete. Il punto è scoprirle, perché qui con questa luna, molte persone, la luna parla anche di proiezioni, quindi
È come vedere una realtà distorta, però in realtà voi le potenzialità ce le avete. Dovete solo applicarvi un attimino di più, perché comunque il Fante di Pentacoli parla, è una carta che parla di qualcuno che studia, è una carta, la carta dell'apprendista. Quindi qui secondo me c'è da capire un attimino meglio come usare la legge di manifestazione, ok? Potete guardare su internet, legge d'attrazione, legge di manifestazione. Ehm, c'è bisogno di capire fin dove si può arrivare. Perché guardate che in realtà voi avete tutte le carte in regola perché avete la carta del mondo comunque. Andiamo avanti con il Papa. Abbiamo la carta dell'appeso e la carta del giudizio. Ragazzi, l'appeso vi può dare la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista. È vero, probabilmente siete in questa fase dove non riuscite tanto a muovervi, anche qui non avete bene in testa come muovervi per ottenere i vostri obiettivi, dovete forse fissare ancora un po' bene quelli che sono i vostri obiettivi, però ragazzi c'è il giudizio. Qui si tratta di fare un passo indietro e di vedere le cose da un altro punto di vista. Il giudizio parla del risveglio spirituale, della chiamata. E c'è anche il Papa, qui si tratta proprio di prendere consapevolezza di qualche tipo di dinamica che c'è all'interno di questa situazione o di questa, o anche dentro la vostra testa, può anche essere così perché comunque la luna, l'ho letto in inglese qua, la moon, la luna parla proprio anche di quello, no? Costringe, parla di proiezioni, di qualche cosa che non si vede chiaro ed è proprio quello che a voi manca, sinceramente. Andiamo a vedere la stella. Abbiamo un 4 di coppe, un asso di spade e un cavaliere di bastoni, tutto al contrario. Allora, la stella, come vi ho detto, parla di desideri, parla di obiettivi, parla anche di canalizzazione per certi versi. Io credo che qui l'obiettivo sia ancora da comunicare, perché comunque l'asso di spade è al contrario. C'è qualche tipo di comunicazione che manca, probabilmente anche con questo cavaliere di bastoni. Andiamo a vedere il matto. La sacerdotessa e l'imperatrice. Ragazzi, qui si tratta di seguire il vostro istinto femminile. Uomo o donna che siate, tutti hanno un lato femminile, un divino femminile e un divino maschile all'interno di sé, lo yin e lo yang. Qui si tratta di far leva su quello che è la vostra capacità percettiva, la vostra capacità appunto femminile. Come vi dicevo, il matto, soprattutto quando è il contrario, parla di ingenuità e qui si vedeva che c'era qualche cosa che avevate bisogno di rivalutare. Queste due carte vi parlano proprio di quello che è l'apertura del divino femminile, quindi accettazione, passività nel senso di osservare, cioè rimanere passivi durante l'osservazione. La carta del divino femminile, l'archetipo, insomma, parla di accoglienza, parla di madre, parla di contatto divino. Io credo che qui manchi una comunicazione con voi stessi. Per qualcuno questa regina, questa, scusate, imperatrice potrebbe rappresentare una madre, un capo, una persona che comunque nella gerarchia sociale è più in alto di voi. Andiamo a vedere questo 10 di spade. Al contrario, la temperanza e il cavaliere di coppe. E che qui ho l'impressione, perché anche qui avevate un 4 di coppe, ho l'impressione che qualcuno stia aspettando un movimento dall'esterno. Sì che voi siete in questa fase dove vorreste andarvene, vorreste fare, ma a parte che non avete
la chiarezza mentale, proprio perché c'è la luna e parla di proiezioni e qui anche avete la possibilità di fare quel salto a livello di comprensione grazie al matto e al giudizio. Il punto è che anche se voi fate questo salto di comprensione, qui state sempre aspettando, mi viene da dire, il benestare di qualcun altro. Potrebbe essere l'approvazione da parte della madre, l'approvazione da parte della società, della ditta, di qualche figura di riferimento. Ehm, e fondamentalmente, ragazzi, non dovete aspettarvi questa proposta, anche perché qui il cavaliere di coppe è al contrario. Quindi per certi versi è come se non arrivasse dall'esterno quel tipo di proposta che voi state aspettando. Sento che per molti non ci sarà neanche quel dialogo che si sta aspettando, ma qui la cosa importante non è tanto il riconoscimento che voi potreste avere dall'esterno, ma quello che voi riconoscete per voi stessi, che cosa è giusto per voi, che cosa vale per voi. Lasciate stare la società, chi se ne frega di quello che pensano gli altri. A un certo punto voi dovete rendere conto solo a voi stessi. Bene, andiamo a vedere con i tarocchi di Osho. Vi invito a rimanere fino alla fine della lettura perché estrarrò poi dei koan zen, che sono messaggi di meditazione buddisti. Io intanto ci tengo a ringraziare tutte le persone che stanno supportando il canale con le donazioni, con i like, con le iscrizioni, con le condivisioni, quindi grazie a tutti quanti. Osho, che cosa abbiamo da dire agli amici del Toro? Ok, quante cose. Un'apertura, carta dell'appeso. No, scusate, carta del giudizio. Carta della morte, carta del sole e seguire il flusso. Allora, qui abbiamo un'apertura e la trasformazione. La giustizia, ragazzi, arriva per giustizia divina, c'è un'apertura, c'è un qualche cosa che vi porta al cambiamento, che vi porta alla trasformazione. Io credo che qui sia un qualche tipo di fattore esterno che vi apra in qualche modo gli occhi e difatti poi qui abbiamo l'innocenza e seguire il flusso. L'innocenza è la carta del sole e vi ricorda, il sole innanzitutto parla di chiarezza mentale, che è un po' se la luna è il divino femminile, il sole rappresenta il divino maschile. Quindi qui si tratta veramente di risvegliare il terzo chakra, ragazzi, la volontà. Il sole parla anche di chiarezza mentale, come vi dicevo, ma in questo mazzo nello specifico è un suggerimento a non perdere l'entusiasmo per le cose della vita, perché comunque voi avete la saggezza che avete acquisito nel tempo che vi può aiutare per decifrare meglio quello che vi succede e seguire il flusso, lo dice la parola stessa, si tratta di in un certo modo smettere di voler indrizzare le cose in un certo modo, ma semplicemente seguire il flusso, lasciarvi trasportare da quello che è il flusso degli avvenimenti anche. Vi ricordo che l'universo ha sempre un disegno più grande che noi magari non riusciamo a vedere o di cui noi non siamo consapevoli. Andiamo a vedere un koan, un messaggio di meditazione. Ok, Mu. Questo è uno di quelli che preferisco. Mu. Cosa vuol dire Mu? Quando i discepoli vanno dal maestro e fanno qualche tipo di domanda e lui risponde Mu, che non è il verso delle mucche. Questa esclamazione vorrebbe dire un nonsense, in inglese si chiama così, un qualche cosa che non ha senso. È come se non fosse neanche il caso di porre la domanda. Quindi qualsiasi sia la vostra domanda, la risposta è mu. Quindi che siate di qua o che siate di là, poco importa, perché è come se vi dicesse non ha importanza il tipo di domanda che fai, ok? Non è, mm, non è così, come vi posso dire, fondamentale
avere una risposta al tipo di domanda che fai, ma chiediti perché fai quella domanda fondamentalmente. Cari amici del Toro, questo è quello che avevo per voi, spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!